La verità è che da più di un mese a questa parte, tutti i giorni, senza te, sembrano uguali. Mi chiedo dove siano finite le attese, l'adrenalina e l'entusiasmo. Dove siano finiti i weekend programmati in base a quando tu scendi in campo, che tanto facevano arrabbiare le nostre fidanzate, le nostre mogli. Di notte spesso lo sogno, il prato verde pettinato per le grandi occasioni, lo stadio pieno e scalpitante, i cori che salgono come onde, i nostri colori, il nero e l'azzurro. Sorrido, ci spero, vorrei che fosse vero. Vincere o perdere, la verità è che mi basterebbe vederti giocare, rivedere quella palla rotolare, inveire, sbalzare e alla fine amare, sempre e comunque amare. Dicono che per capire quanto sia importante una cosa non c'è niente di più significativo che perderla. E adesso che il prato è vuoto e gli spalti lo guardano silenzioso, adesso che l'urlo della Nord non rimbomba come un tuono che è pure elettricità, adesso che Lukaku e Lautaro non si abbracciano per esultare dopo un gol e che lo stadio non esplode di gioia e che il battito non accelera all'impazzata, che il respiro non si ferma, che non si torna più a piedi verso Piazzale Lotto mentre si discute un botto, delusi, amareggiati, festanti, euforici e con gli occhi pieni di gratitudine. Adesso che ci manchi come una domenica di libertà, come una birra con gli amici, come poter sognare di alzare un trofeo e tutto il mondo viaggiare per seguire l'FC Internazionale. Adesso ho capito, ancora una volta e di più, che tu sei tutta la mia vita. Magari qualcuno non capirà, penserà che siamo frivoli a pensare a quello che lui considera uno stupido gioco in un momento del genere. Vorremmo parlargli della nostra fede, ma non capirebbe. Vorremmo raccontargli di come ci siamo innamorati, del nonno che ci metteva un berretto e ci prendeva per mano e ci portava a San Siro, ma non capirebbe. Vorremmo spiegargli l'emozione di vedere San Siro vestito dei nostri colori, in una notte di primavera in cui i sogni si muovono col vento e le bandiere sventolano alte, fiere, orgogliose, ma non capirebbe. Vorremmo fargli vedere tutto questo, ma l'amore, così come la bellezza, riposano con gusto solo negli occhi di chi è innamorato per davvero. L'amore è la nostra forza, per questo ti aspetteremo impazienti e quando ritornerai ci troverai lì, per te, come se niente fosse cambiato. Gli occhi pieni di speranza, il cuore traboccante di passione, le sciarpe stese sopra le nostre teste a formare un mare nero-azzurro in cui tuffarci tutti insieme. La voce si scalda, il cuore trema, il respiro si ferma.